Al comune di Agrigento il sindaco Franco Miccichè, l'assessore alle politiche sociali Marco Vullo e l'assessore all'igiene e sanità Giovanni Vaccaro sono intervenuti su consuntivo attività al 31 dicembre 2021, l'acquisto dei 4 SUV e dei 9 notebook e collocazione di 2 bagni pubblici automatizzati. Vediamo le interviste. In campagna elettorale, forse anche oltre, è stato detto che il dottor Miccichè sicuramente sarà un bravo medico, ma di attività amministrativa non ne capisce niente. L'ho sentito più volte dire, a volte lo sento anche dire. Ebbene, io oggi qui ho preso degli appunti su quello che l'amministrazione comunale, con a me capo sindaco e con i miei assessori, nel giro di 14 mesi ha fatto e farà arrivare ad Agrigento soltanto il primo anno 2021, e sono degli atti già portati a termine. La bellezza di 110.670.000 euro 967. Io penso che Agrigento nemmeno in mezzo secolo aveva visto questa somma. La rete idrica di Agrigento, che da 30 anni era ferma e che ne dicono altri si era bloccata al fallimento della Girgenti Acque, non era assolutamente vero che era in itinere, era bloccata, era ferma. Perché era ferma? Perché la quota, il 30% che doveva mettere il privato, in questo caso era la Girgenti Acque, fallendo la Girgenti Acque, tutto si era insabbiato. Ebbene, grazie all'attività amministrativa mia e della mia giunta, si è riusciti a sollevare la quota del privato, senza la quale non si poteva fare niente, nessun privato più c'era disponibile, a poter affrontare quei 12 milioni di euro a completamento dei 26 milioni di euro che erano stati stanziati, e quindi si è portato a un unico importo a carico della regione siciliana di 49 milioni e 400.000 euro, il cui decreto è arrivato proprio ieri a firma dell'ingegnere Marcello Loria, del dirigente del servizio 1 dell'assessorato regionale. Il finanziamento dei centri estivi assegnato al Comune non era destinato alle famiglie bisognose o ai disabili. Chi sostiene questo dice il falso. La misura economica di riferimento aveva delle finalità ben precise, con limite reddituale ISEE 40.000, quindi aperto anche e soprattutto a nuclei appartenenti a fasce reddituali medio-alte e non certamente a famiglie bisognose o a disabili. Con questi soldi non si potevano predisporre aiuto alle famiglie bisognose, buoni spesa o rimborso utenze. Il decreto di assegnazione delle somme è stato registrato il 21 luglio del 2021 e le somme sono state accreditate al Comune il 2 agosto 2021. Sono atti pubblici. Nel mentre, gli uffici comunali dei servizi sociali, che qualcuno sostiene abbiano perso tempo, in data 19 luglio 2021, registro generale 1712, pubblicato in amministrazione trasparente, 14 giorni prima quindi dell'accreditamento delle somme, predisponeva avviso per la formazione di un elenco di operatori economici per il servizio di potenziamento dei centri estivi diurni, in data 19 luglio 2021. Chi sostiene che non è stata data la giusta visibilità e pubblicità, chi sostiene questo, dice assolutamente il falso. E vi spiego perché, cari amici della stampa. L'1 di dicembre, questo signore che è qui davanti a voi, l'assessore Vullo alle politiche sociali, l'1 di dicembre, Marco Vullo, nuove iniziative per le famiglie con minori, Agrigento oggi. Ne ho preso qualcuno a caso, sono stati tutti nelle testate giornalistiche agrigentine, è stato pubblicato. Dopo la scadenza delle domande, che era il 15/12, gli uffici mi comunicano che sono pervenute numero 10 istanze, quindi bisognerà tornare quasi la totalità del finanziamento indietro, circa 130.000 euro.
Si pensa all'eventuale possibilità dell'acquisto di beni durevoli che abbiano le finalità previste dal decreto legge numero 73 del 25 maggio 2021. L'idea è l'acquisto di pulmini da dare in affidamento agli operatori del settore per lo svolgimento delle attività. Sono giorni frenetici e pieni di impegni e scadenze. Gli uffici si attivano facendo una ricerca conoscitiva degli operatori del settore, le concessionarie, per capire se vi era la disponibilità pronta consegna entro il 31/12/2021 di pulmini per trasporto minore. Gli uffici hanno ricevuto un secco no, non c'è disponibilità pronta consegna entro il 31/12. Quindi, che succede? Una volta ricevuti i preventivi di numero 5 concessionarie che avevano pronta consegna entro il 31/12 del 2021 le autovetture della polemica, gli uffici hanno attivato le procedure per l'acquisto e per l'utilizzo delle finalità previste dalla legge.